Non so che cavolo sia, non possiamo fare un toga party. Voi che cosa ne pensate? Toga! Toga! Lo vedi, pare che le idee si è piaciute. No, otter, non farlo, è una pazzia. Non hai capito niente, amico. Quelli ci fregheranno, comunque vadano le cose. A questo punto, tanto vale divertirci un po'. Toga! Toga! No, non devi pensare che sia un'orgia. È soltanto un toga party. No, non devi pensare che sia un'orgia. No, non devi pensare che sia un'orgia.